Oroscopo del giorno, venerdì, 11 ottobre 2024 Ariete Amore Oggi potresti dover affrontare un confronto importante con il partner Lavoro Le tue idee innovative porteranno risultati positivi sul lavoro Toro Amore Un gesto romantico inaspettato renderà la giornata speciale Lavoro Sarai chiamato a prendere decisioni cruciali che influenzeranno il tuo futuro Gemelli Amore Un incontro inaspettato potrebbe cambiare le tue prospettive sentimentali Lavoro Oggi la tua creatività sarà al massimo, approfittane per proporre nuove soluzioni Cancro Amore La giornata sarà ricca di tenerezza e momenti di connessione profonda Lavoro Potresti trovare nuove motivazioni per affrontare un progetto difficile Leone Amore Sarai al centro dell'attenzione e potresti ricevere una dichiarazione inaspettata Lavoro Le tue capacità di leadership verranno messe alla prova in un importante progetto Vergine Vergine Amore Oggi sentirai il bisogno di maggiore stabilità nella tua relazione Lavoro La tua precisione sarà essenziale per risolvere un problema complesso Bilancia Amore Un equilibrio ritrovato porterà serenità nel rapporto di coppia Lavoro Oggi le tue capacità di mediazione ti aiuteranno a superare ostacoli sul lavoro Scorpione Amore Le tue emozioni saranno intense, ma fai attenzione a non essere troppo impulsivo Lavoro Oggi sarai determinato a portare avanti i tuoi obiettivi con successo Sagittario Amore La voglia di avventura ti spingerà a fare nuove conoscenze Lavoro Un cambiamento improvviso potrebbe rivelarsi un'opportunità inaspettata Capricorno Amore La giornata sarà ideale per chiarire eventuali malintesi con il partner Lavoro Un'opportunità di crescita professionale potrebbe presentarsi all'improvviso Acquario Amore Oggi ti sentirai libero di esprimere i tuoi sentimenti senza timori Lavoro Le tue idee originali saranno apprezzate e potresti ottenere un riconoscimento Pesci Amore Momenti di dolcezza e comprensione rafforzeranno il legame con chi ami Lavoro Oggi riuscirai a superare un ostacolo che ti preoccupava da tempo Se il video ti è piaciuto, metti mi piace, iscriviti al canale e condividi sui tuoi social preferiti Grazie Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti